Porto A E dentro di me è cambiato ogni cosa, ogni futile pensiero, ogni ridicolo e misero desiderio, per questo è altro, sei l'altra metà di me, per questo e per altro ancora sei il fuoco che non mi affretto a spegnere e che probabilmente si impossesserà di me, bruciandomi fino alle ossa e rendendomi anima libera. Grazie